Parmigiano pecorino Parmigiano pecorino Parmigiano pecorino La storia di Maddalena Ah poi ce la racconta Eh, se la vuoi raccontare Però non se la vuoi raccontare Allora ragazzi Ciao Questi sono i maccaroni di trattura Vedi I maccaroni di Sant'Antonio E la gente stanno tutta a mangiare Allora è un buon segno Ma stanno manca a respirare per quanto sono buono Vabbè Maddalena prende la testa e indietro Vedi che bello che è peggio che tu è Maddalena Non vedi quando è bello